È la sera del 30 agosto 1988 e al penitenziario di Gohardasht c'è un prigioniero che sta battendo sui muri della sua cella in modo incessante, continua da tutta la notte a battere sui muri della sua cella. Che cos'è Gohardasht? Dove siamo? Siamo a 20 km dal centro di Teheran. Gohardasht, per l'appunto, è un carcere, è un penitenziario che in quel momento scoppia di persone. La capienza del penitenziario è stata superata di moltissimo. Tutti i prigionieri vivono, più o meno, in queste celle enormemente sovraffollate. C'è un altro penitenziario come Gohardasht che al giorno d'oggi è molto più conosciuto, molto più noto e anche molto più temuto perché è ancora in attività, ed è quello di Evin. Ma in quell'estate del 1988 Gohardasht è in qualche modo il centro penale più importante di quella che è diventata, non da molto, la Repubblica Islamica dell'Iran. E questo prigioniero batte, colpisce le pareti con le mani, con i pugni, e nessuno lo ferma, perché un po' tutti i suoi compagni di cella, quelli vicini, sicuramente le guardie carcerarie, pensano che semplicemente è uno dei tanti che ha perso la ragione, cosa peraltro neanche tanto difficile da capire. E invece questo prigioniero, di cui noi non sappiamo il nome, ma di cui sappiamo la storia, non ha affatto perso la ragione, anzi, e quei colpi non sono casuali, sono codice Morse. E cosa sta provando a dire agli altri e alle altre celle, nella speranza che lo sentano e magari propaghino questo messaggio? Sta dicendo una cosa molto semplice. Sta dicendo di stare attenti quando si viene interrogati. Sta dicendo che quelle domande che sembrano domande tutto sommato innocenti non sono affatto domande innocenti, e che una risposta sbagliata o anche solo non perfetta significa morte. Che domande sono? Che domande stanno venendo fatte ai prigionieri in quell'estate del 1988? E viene chiesto loro: tu sei musulmano? Tu credi in Dio? E tuo padre ci credeva in Dio? Domande banali, se pensiamo che siamo nel contesto di una Repubblica Islamica, ma questo prigioniero aveva studiato a Qom, aveva studiato per diventare lui a sua volta un mullah, e aveva capito che quelle domande erano tutto, perché il nuovo ordine dell'Iran, che aveva attraversato i fuochi della guerra e prima la rivoluzione, attribuiva a quelle specifiche domande e al modo in cui si rispondeva a quelle domande il massimo dell'importanza. Era più importante rispondere bene alla domanda sul padre, se pregava 5 volte al giorno oppure no, piuttosto che magari sui crimini veri. E a questo punto immagino che vi starete chiedendo: chi era questo prigioniero? Perché a un certo punto aveva smesso di seguire il tracciato dettato dalla sua famiglia, di quello per diventare un religioso? Dove era andato dopo? E la risposta è molto semplice. La risposta è che questo prigioniero, come quasi tutti quelli che affollavano la sua cella e le innumerevoli celle del penitenziario, era un comunista. Un comunista che aveva partecipato alla rivoluzione del 79, che aveva deposto l'imperatore della Persia e che poi aveva commesso un errore fatale. L'errore di cui parleremo per tutto questo video, che cercheremo di contestualizzare, cercheremo di spiegare e poi cercheremo di riportare al nostro presente. E l'errore era stato fidarsi in primo luogo dei chierici, dei religiosi, del clero sciita, ma anche di considerarli, questi chierici, un po' come degli utili idioti, delle persone che vivevano in un passato che non poteva avere posto nel futuro, nella modernità, e che invece quel posto se l'era preso con la forza e che adesso occupava con tanta sicurezza da poter pensare a quelle che sarebbero diventate poi delle esecuzioni di massa. Perché molti, alla domanda «tu sei musulmano? E tuo padre? E tu lo leggi il Corano?» non avevano risposto bene. E altri che invece avevano risposto bene, comunque, erano finiti di fronte al plotone. Sigla. Benvenuti su Siglum, un luogo libero in cui esprimiamo le nostre idee e le nostre posizioni nel modo più libero che ci è concesso.
Torniamo per un attimo al nostro penitenziario e precisiamo una cosa di estrema importanza. Tutti quelli che erano nella stessa cella, in tutte le altre celle, insieme al nostro prigioniero, di cui poi non sappiamo neanche la sorte perché tutto quello che sappiamo di lui è stato raccontato in un processo tenuto in Svezia diversi anni dopo e non sappiamo neanche se poi se la sia cavata grazie alle sue conoscenze. Comunque, tutte queste persone erano in carcere già da tanto tempo. Dentro quei penitenziari sparsi in tutto il paese c'erano persone che stavano già scontando una pena. E in molti casi queste persone avevano già risposto a queste domande. Sei musulmano, tu preghi, tuo padre pregava. E allora perché? Di nuovo queste domande. Perché un altro processo? A questo interrogativo e a questo tipo di problematiche cercheremo di rispondere menzionando anche le vite di altri individui, di cui invece conosciamo l'identità e spesso conosciamo anche la sorte, che erano in quello stesso carcere e in altri posti. E cercheremo anche di fare un po' di chiarezza sulle tappe che portarono a questo risultato, sulla cecità, come dicevo all'inizio, come dicevo nell'introduzione, degli uomini che pensavano di servirsi loro dei religiosi e invece poi finirono loro al servizio dei religiosi, e del fatto che questa dinamica, a mio giudizio, si sta ripetendo, se non tale e quale, comunque in modo estremamente simile, in Occidente, nel tempo presente. Non possiamo però che cominciare questo video da una data. E la data è il 1953. Facciamo un salto indietro nel passato e torniamo al 1953. Molto prima di quella che è nota come rivoluzione iraniana, cioè la rivoluzione del 79, quella che portò alla deposizione dello Shah, all'instaurazione di quella che poi sarebbe diventata la Repubblica Islamica, c'era stata già un'altra importante rivoluzione, in quello che al tempo era un regno, con ancora una volta uno Shah, il padre in questo caso. E che tipo di rivoluzione era stata? Era stata una rivoluzione negli anni 50, quindi stiamo parlando di un paese, l'Iran, che oggi come allora è un grande produttore di petrolio, in una posizione assolutamente cruciale, e quindi le potenze, l'Occidente e l'Unione Sovietica, se lo disputavano questo paese, se lo disputavano con le classiche tattiche della guerra fredda. Quindi da un lato si invogliava a una rivoluzione, dall'altro si cercava di mantenere lo status quo. C'è un uomo estremamente importante in questa faccenda, non è notissimo qui in Occidente, ma penso che quelli che si intendono un po' di storia lo conoscano. In ogni caso si chiama Mohammad Mossadegh. Mossadegh è difficile collocarlo con i nostri strumenti, diciamo, di occidentali, però potremmo dire che era un socialista riformista. L'idea fondamentale di Mossadegh era che molta della ricchezza del paese, che il paese produceva, soprattutto in termini di estrazione di petrolio e poi esportazione di petrolio, non finiva agli iraniani, ma veniva di fatto cannibalizzata dalle grandi compagnie straniere che avevano le concessioni che venivano date dallo Shah. Mossadegh ottiene democraticamente il potere, democraticamente forse è una parola grossa, comunque ottiene il potere in modi abbastanza leciti, e teoricamente sarebbe il presidente del paese e teoricamente sarebbe pronto a nazionalizzare le riserve di petrolio. È chiaro che alle compagnie petrolifere tutto questo non piace. Per il momento però le compagnie petrolifere e gli stati che stanno dietro alle compagnie petrolifere non hanno le risorse per intervenire e si va allo scontro in piazza, uno scontro violentissimo, per i nostri standard moderni di una violenza agghiacciante, cioè non abbiamo idea di quanti morti ci siano stati, ma comunque erano morti su morti e persone sparite continuamente per motivi strettamente ideologici e politici. E qui cominciano le prime cose interessanti. Teoricamente ci sarebbe spazio per un'alleanza tra i religiosi, cioè i chierici, che non sono contenti delle politiche filo-occidentali dell'imperatore, che addirittura aveva reso, per capirci, illegale a livello teorico indossare il velo per le donne, e i socialisti che invece sono scontenti più che altro dal punto di vista economico, diciamo, delle disparità economiche. Ci sarebbe spazio per fare un'alleanza, ma i partiti di sinistra, soprattutto il Partito Comunista dell'Iran, dicono no. Non c'è alleanza, rimangono in attesa di vedere come andranno le cose e questa attesa dà la possibilità all'Occidente di intervenire, ripristinare lo Shah sul trono e sopprimere completamente la rivoluzione. Il Partito Comunista, che da quel momento in poi diventa illegale e deve agire in clandestinità perché naturalmente lo Shah non permette e non permetterà, né il padre né il figlio permetteranno mai al Partito Comunista di agire sul territorio, legalmente sul territorio dell'Iran, prende nota. La rivoluzione è fallita perché? Anche perché
Le due anime del paese che si oppongono allo Shah non hanno collaborato tra di loro e a Mosca prendono nota. La rivoluzione è fallita perché imperialisti e borghesi sono uniti, chi non è imperialista e borghese, quindi è proletario, quindi è socialista per definizione, non era unito. Vous avez dénoncé les responsables des émeutes comme étant des marxistes islamiques. Comment peut-on être à la fois marxiste et islamique? Mais c'est eux qui s'appellent comme cela. Ce n'est pas nous qui leur avons donné ce titre. Ce sont eux-mêmes qui s'appellent comme cela. Et justement, c'est exactement la même question que nous nous posons. Comment peut-on être marxiste et religieux en même temps et croire en Dieu? Quelque chose une des choses les plus extraordinaires. Quelle est l'identité de l'opposition en Iran? Aujourd'hui, c'est la destruction. Détruire, ensuite, évidemment, dans la plupart des cas, comme vos terroristes en Europe, je me demande s'ils savent avec quoi ils veulent remplacer leur existant. Facciamo un salto avanti di 26 anni. Nel 1978 il paese è attraversato da enormi tensioni, tali da sfociare in un'altra rivoluzione. I motivi sono un po' diversi in questo caso, anche se al centro c'è sempre lo stesso principio. I due principi fondamentali. Lo Shah è troppo filo occidentale, addirittura lo si è visto in televisione bere del vino insieme al presidente Jimmy Carter degli Stati Uniti, augurando buon anno. At a New Year's celebration in Iran. Iran, because of the great leadership of the Shah, is an island of stability in one of the more troubled areas of the world. E la ricchezza è divisa in modo assolutamente ineguale. Nelle città ci sono persone ricchissime, Teheran è diventata una città enormemente florida, con tantissime persone che approfittano dei contatti con l'Occidente per produrre, per guadagnare, per innovare. Ma poi fuori dalle grandi città c'è gente che muore di fame. C'è gente che muore di fame e di questa prosperità non ne vede che una piccolissima parte. Poi si può discutere su questo. Probabilmente questa è una grande esagerazione. Probabilmente la modernizzazione del paese in effetti stava seguendo un binario che possibilmente poi sarebbe sfociato in una prosperità più diffusa, e d'altronde si potrebbe anche discutere che in tutti i paesi cosiddetti occidentali queste disparità c'erano. Però è innegabile anche un'altra cosa: nel paese la libertà è molto limitata. Il Partito Comunista non può agire, altre formazioni di sinistra non possono agire, devono agire in clandestinità, le minoranze non vengono rappresentate in nessun modo e l'Iran è forse l'unico esempio a quel punto della storia tra i paesi sviluppati a essere di fatto una monarchia quasi assoluta. Lo Shah decide l'indirizzo politico del paese, lo Shah decide l'indirizzo ideologico del paese, decide tutto lui. In questo clima, fomentato anche poi dall'inizio di quella che sembra essere una crisi economica, inizia la rivoluzione. E il Tudeh, che è il Partito Comunista, la prima volta che pronuncio questa parola in questo video, vi prometto che ce ne saranno molte altre, e il Tudeh può uscire dalla clandestinità. Cambiano due cose però dal 1953. La prima è che l'Occidente non è quello del 1953, l'Occidente è molto cambiato ideologicamente, forse in una misura che per noi è facile da capire perché anche noi siamo cambiati molto nel frattempo, ma non è più così facile per gli occidentali, per la Francia, per l'America, per il Regno Unito, entrare nella politica di un paese, addirittura entrare militarmente in un paese e orientarne le scelte, anche perché anche noi stiamo attraversando una fase di crisi e in America, l'ho detto prima, c'è un presidente che è ricordato come uno dei presidenti più deboli degli Stati Uniti di sempre, che è Jimmy Carter, che poi in realtà, se vogliamo discuterne, forse essere un presidente debole alla Jimmy Carter in realtà non è un insulto ma è un complimento se poi pensiamo cos'è un presidente forte. Comunque Jimmy Carter non ha minimamente la forza per far valere gli interessi dell'Occidente, né tantomeno ce l'hanno gli altri leader. E questo è uno. E stavolta da Mosca arriva un ordine. E l'ordine a chi arriva? Arriva un signore che si chiama Kianuri. Kianuri non è in origine il segretario generale del Partito Comunista dell'Iran, il Tudeh. Il segretario del Partito Comunista è un'altra persona che si chiama Iskandari. Probabilmente a Iskandari era arrivato lo stesso ordine che aveva rifiutato e quindi era stato sostituito da Kianuri, che invece è pronto ad accettare quello che arriva dalla
dall'Unione Sovietica. E che cosa dice l'Unione Sovietica? L'Unione Sovietica dice: non si deve per nessun motivo ripetere l'errore del 53. Non bisogna dividersi, non bisogna lasciare agli imperialisti la possibilità di orientare la politica del paese, perché loro sono sempre uniti dagli interessi, dal profitto, mentre i non imperialisti sono divisi. E quindi, nella pratica, a Chianuri viene detto: fai un accordo con i religiosi, fai un accordo con i chierici e insieme pilotate la rivoluzione. E insieme stromettete gli imperialisti, lo Shah, dal potere, e insieme cominciate a gettare i semi di quella che poi deve diventare in progetto una repubblica socialista, associata all'Unione Sovietica. Chianuri accetta. In ossequio a quello che è arrivato dal riferimento ideologico, si mette immediatamente in contatto con il capo della fazione dei religiosi, che è molto più piccola in quel momento. La fazione dei religiosi, la fazione dei chierici, se volete degli ayatollah, chiamatela come volete, è di dimensioni piuttosto contenute e soprattutto ha un problema enorme. Il suo capo non è in Iran, il suo capo è in un bellissimo villaggio nell'Île-de-France in cui ha una casetta da tanti anni. Vive lì, non ha imparato il francese, non ha imparato nessuna lingua, però vive lì, vive in esilio da tanto tempo, vive con sua moglie, vive con i suoi tanti figli e il governo francese gli permette di stare lì come rifugiato, come persona perseguitata. Quest'uomo di cui stiamo parlando altri non è che Ruhollah Khomeini, che torna in Iran, accolto neanche tanto trionfalmente veramente, con una grande curiosità però, soprattutto una grande curiosità da parte degli occidentali che non sanno bene come collocarlo, con un volo Air France. Arcinota la fotografia in cui il capitano di questo volo lo aiuta a scendere dalla scaletta, già diciamo intabarrato, con gli abiti che poi noi, tutti quanti noi, associeremo alla guida suprema. Chianuri e l'Ayatollah si mettono insieme. Sembra strano, sembra una bizzarra alleanza, poi non lo è più di tanto, perché in realtà c'è una cosa vera in tutto quello che abbiamo detto. Tanto i comunisti del Tudeh e poi tutti gli altri comunisti e socialisti e anarchici che fanno capo ad altri partiti e altri gruppi che magari poi menzioneremo, quanto i chierici sono perseguitati nel paese in senso stretto. Cioè, in senso stretto, è vero che in Iran, con lo Shah al potere, non si possono dire certe cose, non si possono pubblicare certi libri e non si possono esprimere certe opinioni, proprio di base. Non si può essere comunisti. Allo stesso modo è vietato in Iran parlare di Repubblica Islamica, parlare di califfati, emirati, parlare di queste sovrapposizioni tra il potere politico e il potere religioso. Quindi effettivamente queste due fazioni qualcosa in comune ce l'hanno. Perciò, quando l'Ayatollah scende da quella scaletta e i giornalisti occidentali che sono nel paese perché il paese è in tumulto, ci sono morti dappertutto, queste rivoluzioni iraniane sono violentissime. Penso che, non voglio andare troppo avanti, ma se avete visto le ultime rivoluzioni iraniane, quella del 2009, quella del 2022, quella del 2026, l'avete capito, ci sono un sacco di morti e i giornalisti occidentali stanno facendo il reportage della vita, ecco, e questi giornalisti corrono davanti all'Ayatollah con i microfoni e gli fanno una domanda e gli chiedono: signor Khomeini, non è ancora la guida suprema, signor Khomeini, che cosa sente adesso che è tornato nel suo paese dopo tanto tempo? E Khomeini risponde: niente. Ecco, in quel momento, forse, Chianuri dovrebbe preoccuparsi. Chianuri dovrebbe farsi due domande, ma invece non se le fa. Perché Chianuri è un funzionario del partito e il partito ha detto bisogna allearsi. E quindi è lui, con le sue mani, a firmare il patto con il diavolo. All'inizio, primi 2 anni, grande assestamento tra l'altro, dal punto di vista anche dei rapporti con l'Occidente, o rapporti col mondo veramente, tutto va abbastanza bene. Partito Comunista e Fronte Religioso non ha una denominazione ufficiale, tutti li potremmo chiamare chierici, collaborano per smantellare prima di tutto l'apparato statale, che era l'apparato statale dello Shah, ed eliminare in un modo o nell'altro tutti quelli che erano rimasti fedeli al vecchio regime, che non erano pochi. Già qui però, diciamo, si dovrebbero vedere le prime crepe, perché, questo è importante, forse sarebbe stato meglio dirlo prima nel video, ma ci arriviamo adesso, non importa.
C'è un dato abbastanza significativo. Chi si intende un po' di storia, magari di storia di quella parte del mondo, sa che cos'era il Savak, la polizia segreta dello Shah, che era poi di fatto l'organo che era deputato a trovarli questi comunisti illegali e questi chierici illegali ed eventualmente, come spesso accadeva, arrestarli e poi in casi non rarissimi questi arresti sfociavano in pene capitali. Ebbene, nel momento in cui il regime dello Shah finisce, promulga un'amnistia, quindi moltissimi oppositori escono dal carcere, si stima che le esecuzioni fossero qualche decina all'anno, qualche decina di oppositori politici spesso impiccati per reati che avevano a che fare con istigazione al terrorismo, questo genere di cose. E che nel carcere di Evin ci fosse forse 1 migliaio di oppositori politici. Ricordateli questi numeri perché torneranno. Ecco, la prima fase della rivoluzione è intanto la liberazione di tutti quei pochi prigionieri che erano rimasti, che però vengono sostituiti soprattutto con militari fedeli allo Shah, soprattutto quelli dell'aviazione. Torneranno estremamente importanti in questa storia. E in quella fase il Tudeh comincia a fare qualcosa di abbastanza bizzarro. Formalmente non c'è un capo della rivoluzione. Di fatto però tutti sanno che Khomeini è tornato dalla Francia per essere il capo della rivoluzione, lo sanno tutti. A Khomeini di chi ha più voti non interessa, perché tanto le elezioni non saranno mai nella sua mente e così andrà effettivamente quelle dell'Occidente. E Khomeini comincia a imporre il suo linguaggio. E il suo linguaggio è un linguaggio religioso. È un linguaggio completamente centrato attorno ai principi cardine dell'Islam. Khomeini è e parla come una specie di santone. Non parla, lo dicevo prima, nessun'altra lingua straniera, parla solo persiano, abbastanza male tra l'altro, e si rifugia spesso in figure retoriche che per un comunista sono inaccettabili. Khomeini non fa che parlare di peccato, peccatori, fa continui riferimenti completamente antistorici al ruolo dell'Islam nello sviluppo delle nazioni. Insomma, ha una visione che è completamente impossibile da giustificare per uno che segue i principi del materialismo storico-dialettico, quali dovrebbero essere tutti gli appartenenti al Tudeh, che è un partito comunista all'antica, è un partito comunista che è una diretta emanazione del partito comunista dell'Unione Sovietica. E allora come si conciliano queste visioni così distanti? Si mette in discussione il linguaggio dell'Ayatollah Khomeini, lo si riporta alla ragione, gli si ricordano i principi espressi da Marx, che tra l'altro erano stati tradotti da Esfandari, il vecchio capo del Partito Comunista. Niente di tutto questo. Ancora una volta arriva l'ordine da Mosca. L'importante è che la rivoluzione resti in piedi. Quello che dice questo vecchio bacucco non ha nessuna importanza, perché tanto alla fine, il sole dell'avvenire, quello che trionferà sarà il materialismo storico-dialettico. Se in questo momento il popolo ha bisogno, diciamo, nella sua ignoranza, di essere un po' guidato da figure retoriche e da figure pure non retoriche veramente, che gli sono familiari, che vengano usate queste, vengano usati i termini religiosi. L'importante è non fare tornare gli imperialisti al potere. E quindi, quando l'Ayatollah comincia a dire che gli Stati Uniti sono il grande Satana, e che l'Unione Europea è il piccolo Satana, chiaramente, il Partito Comunista accoglie nei suoi organi di stampa queste definizioni, perché sì, non esiste nessun Satana, perché non esiste nessun Dio, perché tutto è materia. Ma poi, sotto sotto, non è che hanno un po' ragione, non è che davvero gli Stati Uniti sono grande Satana. Poi noi li chiamiamo in un altro modo, li chiameremmo in un altro modo, noi li chiameremmo gli imperialisti, li chiameremmo i capitalisti. Ma al popolo va bene così, al popolo diciamolo così, l'importante è che il popolo cominci a capire chi sono i nostri nemici. E perciò, per esempio, quando inizia la crisi degli ostaggi, è un'occasione perfetta per entrare in collisione col vero nemico naturale. Poco importa come lo chiamiamo. E se adesso ci riferiamo ai proletari, alla gente della classe sociale più bassa che deve fare la rivoluzione, secondo i dettami del socialismo, e non li chiamiamo però proletari, non li chiamiamo classe meno abbiente e i nemici non sono più i borghesi, ma li chiamiamo una roba del tipo martiri, non è un problema. Tanto le categorie sono intercambiabili, pensano
i comunisti del Tudeh in quel momento. Pensano i comunisti del Tudeh che tutto basta che gli imperialisti non vincano di nuovo. È questo che li anima. È questo che li spinge anche a fare delle cose che, viste a distanza di più di 40 anni, sono spaventosamente stupide. Il Tudeh aveva passato tutto il periodo della clandestinità a lamentarsi con l'Occidente, con le Nazioni Unite, con gli organismi di tutela del diritto internazionale del fatto che lo Shah impiccava la gente. Cosa vera. Ne impiccava, l'abbiamo detto, qualche decina l'anno. E il Tudeh faceva proseliti qui in Occidente dicendo: guardate che regime barbarico che uccide le persone con dei processi farsa. Però adesso i chierici stanno cominciando a chiedere condanne a morte di massa e il processo non è più una farsa, è che non c'è il processo e la gente non viene più impiccata in un sotterraneo delle prigioni come era stato ai tempi dello Shah. La gente viene impiccata alle gru per strada e i loro corpi vengono lasciati lì come monito, come ai tempi antichi. E Amnesty International, tra i tanti, qui in Occidente, dall'Occidente, fa una domanda, dice: ma cosa state facendo? Cosa sta succedendo in questo paese? La risposta del Tudeh è: fatevi gli affari vostri. Stiamo facendo la rivoluzione non è un pranzo di gala. Non immischiatevi nei vostri affari. Voi, che con il vostro finto spirito umanitario in realtà siete un'emanazione del grande Satana. Non chiedeteci chi sta venendo impiccato, perché chi sta venendo impiccato se l'è meritato in qualche modo, era un nemico della rivoluzione. Sarebbe importante ricordarsi queste parole, sarebbe stato importante ricordarsi queste parole, perché da ora in poi, dal 1982 in poi, il numero di quelli che saranno nemici della rivoluzione, che quindi si possono impiccare alle gru, salirà vertiginosamente. Tutto comincia con un uomo. Quest'uomo è il presidente del paese, perché, lo ripeto, l'Ayatollah Khomeini fino a quel punto non ha preteso di essere altro che questa figura di controllo che è la guida suprema. Ovviamente non va bene in una repubblica socialista che ci sia una cosa che si chiama guida suprema e che di fatto ha tutto questo potere, ma ancora una volta i comunisti pensano che è una cosa di passaggio, è una cosa folcloristica, una cosa un po' da dare al popolo per farlo stare buono, perché il popolo è in larga parte musulmano. Questo era stato l'errore dello Shah, pensare che l'Iran fosse tutto Teheran. Non era tutto Teheran. E però nel 1981 iniziano ad esserci frizioni tra il presidente del paese, che si chiama Bani Sadr, e l'Ayatollah Khomeini. Questi due non si sopportano tanto, anche se Bani Sadr è teoricamente del partito di Khomeini, non è un comunista, è una figura un po' di raccordo tra le varie anime del paese. Ma Bani Sadr sta cominciando a chiedere delle cose. Bani Sadr vuole che l'Iran entri nella comunità internazionale. Per entrare nella comunità internazionale bisogna fare delle concessioni. Bisogna riportare un po' di stato di diritto. Bisogna avere una costituzione scritta un po' meglio. Bisogna avere più equilibrio anche nel modo in cui si trattano i prigionieri. E l'Ayatollah dice no. L'Ayatollah dice che queste non sono cose compatibili con lo spirito della rivoluzione. E dice a Bani Sadr che adesso la guida suprema eserciterà le sue funzioni. Qual è la funzione? Chiedere al Parlamento è il Majlis, questa grande assemblea che poi di fatto è controllata dai chierici, chiederà al Majlis di destituire Bani Sadr. E Bani Sadr dovrà accettare, perché questa è prerogativa della guida suprema. La guida suprema decide chi è il presidente, non è il contrario. Il voto alle elezioni può portare un uomo a essere presidente, ma siccome il capo della nazione è Dio, Dio è superiore all'uomo. E Dio ha come emissario, una cosa di questo genere, potremmo dire noi, l'Ayatollah. L'Ayatollah chiede il voto al Majlis, è puramente formale, perché lo controlla, e il Majlis destituisce Bani Sadr. E Bani Sadr capisce una cosa, che destituito, di fatto, significa che il prossimo sulla gru è lui. E lo capiscono anche alcune formazioni di sinistra che lo sostenevano. Lo capiscono i Mujahideen, che avevano combattuto fisicamente contro i lealisti dello Shah. Lo capiscono altre formazioni di sinistra, altri socialisti, altri anarchici, che sono atei per la maggior parte. E Bani Sadr capisce che le cose sono due. O otterrà il supporto del più grande partito di sinistra, il Tudeh, oppure dovrà andarsene dal paese, perché altrimenti è questione di ore. E a questo punto Chianuri e il Partito Comunista sono davanti al bivio.
o sostengono il presidente democraticamente eletto del paese, oppure non lo sostengono. E se non lo sostengono significa che il paese non avrà più un presidente, che il paese non avrà più un vero Parlamento, il paese diventerà una teocrazia. E a quel punto anche i più ingenui non potranno più credere che è soltanto folklore, non potranno più credere che è soltanto una cosa per tenere buono il popolo, l'Ayatollah. No, l'Ayatollah è il capo del paese, se Bani Sadr non vince questa battaglia. E il Tudeh opta per l'Ayatollah. Non solo. Il Tudeh fornisce ai chierici nomi, cognomi, strutture di potere e tutte le altre informazioni utili che possano servire ai chierici per andare casa per casa, paese per paese, città per città, a stanare tutti questi oppositori politici. Tutti quanti. È il Tudeh che mette la pistola in mano ai chierici. E i chierici impugnano la pistola e da questo momento in poi cominciano a mettere nei penitenziari quelle persone di cui parlavamo in apertura, i prigionieri come quello che batteva sui muri per dire agli altri di stare attenti. Perché il Tudeh? Bani Sadr fugge dal paese, per i casi della vita fugge su un aeroplano che tra l'altro è pilotato da un lealista dello Shah, perché la vita è così, arriva prima in Turchia, se non sbaglio, poi arriva in Francia gli viene detto che può stare in Francia, che può stare nel paese, finché non fa attività politica sovversiva anti-iraniana, perché in quel momento in Occidente si ha ancora l'impressione, oggi è difficile da capire, ma ai tempi la politica era diversa, che l'Iran stia andando nella direzione giusta, che si sia liberato da una dittatura e che sia un paese più libero. Poi in realtà questa illusione dura pochissimo, infatti nel giro di un anno a Bani Sadr viene concesso di fare tutta l'attività politica che vuole. Perché? Cos'è che determina questo cambiamento? Cos'è che cambia la sensibilità dell'Occidente ma anche dell'Unione Sovietica? E sono due cose che cambiano molto questa percezione, due cose cruciali, delle quali l'una ci interessa molto, l'altra ci interessa meno. E però quella che ci interessa meno è incredibilmente più raccontata e popolare nella storia, nella narrazione storica, e l'altra invece è un po' rimasta incollata alle pagine. E noi oggi proveremo a scollarla. Voi potreste pensare che avere venduto tutte le altre formazioni di sinistra avesse potuto comprare al Tudeh l'approvazione, il rispetto di quelli che sono i capi del paese. Niente di più falso. Il Tudeh è rimasto l'unica formazione nel Parlamento e ad avere un minimo di influenza che non è una formazione strettamente religiosa, che non vuole una teocrazia in senso stretto. Anche se Kianuri ha fatto tutti i compromessi possibili e immaginabili, tutti. Gliene manca uno solo. E infatti sta arrivando, in modo molto cinico, col cinismo tipico della politica, soprattutto della politica fatta da dittatori e figure di questo genere, si potrebbe dire che il Tudeh non serve più a niente. La sua funzione l'ha eseguita, ha tenuto a bada una parte dell'opinione pubblica, i comunisti, i socialisti, tutte le tante persone che volevano un Iran laico, libero, simile all'Unione Sovietica, e ha aiutato la neonata Repubblica Islamica a essere tale. E poi, come abbiamo detto, ha fornito i nomi, ha dato prova della sua debolezza. E quindi a cosa serve più questo partito? Serve più a niente. Il potere ce l'hanno in mano i chierici e i chierici fanno quello che fanno tutti i dittatori quando si sentono in qualche modo minacciati da un qualcosa di inutile. Cioè fanno le purghe. Arrivano delle informazioni nebulose, informazioni che poi viene riportato agli ayatollah più influenti, che Kianuri è una spia al servizio del KGB. Certo che è una spia al servizio del KGB, è l'uomo del partito, è sempre stato questo. Khomeini lo sa benissimo, ma gli serve il casus belli. Il casus belli è quello. Nel 1982-1983 si dà inizio a un'altra stagione di caccia. Prima erano stati gli oppositori dello Shah, logicamente, poi erano stati gli altri partiti di sinistra e adesso è il Tudeh stesso a essere incarcerato. E la decapitazione è velocissima. Il primo è proprio Kianuri, che si trova i Pasdaran in casa di mattina, viene portato direttamente al penitenziario, ma poi vengono arrestate persone di tutti i tipi. Viene arrestata Mariam Firuz, questa è una figura storica eccezionale, di un interesse straordinario, che merita un po' di spazio, anche se il tempo è quello che è.
Questa era una donna di origini nobili, che era nata nel 1914, quindi all'epoca della nostra storia era già piuttosto anziana. Aveva di fatto cofondato il Partito Comunista, la chiamavano la Regina Rossa, ed era a capo dell'ala femminile del Partito Comunista. Era una rivoluzionaria d'altri tempi, se vogliamo. E tra tutti, uomini, donne di ogni estrazione sociale, di ogni livello, di ogni età, catturati in quella stagione dell'82-83, in quel biennio 82-83, Marianne Firouz sarà l'unica a non confessare, non fare nessuna abiura, a non rinnegare mai i principi del socialismo. E quindi gli altri, Keanu Reeves e tutti quelli che venivano sotto di lui, loro invece sì che rinnegano tutti i principi del socialismo, perché gli ayatollah non si limitano a portarli in carcere, non si limitano a privarli della libertà. Li mettono davanti a una telecamera, sicuramente con uno o più uomini armati di fucile dietro di loro, e gli chiedono di fare l'abiura, non c'è altro modo di dirlo. Di dire pubblicamente a tutti, in una specie di lezione di storia improvvisata, quanto è sbagliato il comunismo, quanto è sbagliato il socialismo, che non esiste altro che Dio, che esiste un solo Dio, che quel Dio è il padrone di tutto, e che quindi l'ateismo è una posizione sbagliata, stupida, il materialismo è un vizio della mente, e loro erano stati degli imbecilli a farsi traviare da queste idee così bestiali. Keanu Reeves è il primo a apparire in televisione, dire al paese, che nel frattempo è entrato in guerra, che nella sua vita, nella sua lunga vita, perché anche lui non è giovane, ha sbagliato tutto, che tutti gli eventi, tutti gli errori della sua vita lo hanno portato lì in quel momento, davanti a tutta la nazione, a chiedere perdono per essere stato un comunista. E l'umiliazione è completa. Non esiste più alcun partito comunista in Iran, non esiste più alcun partito in Iran, non esiste alcun laicismo in Iran. Da quel momento in poi, se ci sarà opposizione politica, e ci sarà tutta giocata tra riformisti religiosi e conservatori religiosi. Ma la laicità è sparita. La laicità dal 1983 in avanti non c'è più. La laicità è chiusa in un penitenziario, in più penitenziari, e cerca di sopravvivere. Cerca di sopravvivere con niente, cerca di sopravvivere tra torture brutali, perché la sentenza è stata emessa, le sentenze sono state abbastanza miti tutto sommato, per gli standard chiaramente di una dittatura di stampo teocratico. 6-7 anni di galera. Ma cos'è la galera? Cos'è Evin? Noi lo sappiamo perché abbiamo delle testimonianze, noi abbiamo testimonianze di quello che era Evin ai tempi dello Shah e poi quello che era durante la Repubblica Islamica. C'è gente che in qualche modo è transitata da un sistema all'altro senza mai uscire di galera, perché era gente che evidentemente non stava simpatica a nessuno. E la differenza è enorme. Evin, dicono queste testimonianze, al tempo dello Shah era un luogo di noia, era un luogo in cui si passavano talvolta anche decenni facendo conoscenza con le guardie, chiaramente privati di ogni libertà. C'era qualcuno che usciva di senno, non è neanche poi così bizzarro come fatto. Ma Evin durante la Repubblica Islamica è l'inferno, è un luogo di torture continue, è un luogo in cui si esce spezzati nel corpo, se si esce spezzati nel corpo e nella mente, da cui non si esce con le proprie gambe, se non in rarissimi casi, e in cui i carcerieri hanno potere di vita e di morte, perché i carcerieri non sono più soltanto dei funzionari, i carcerieri sono anche loro emissari di Dio, perché non esiste altro che Dio nella Repubblica Islamica. E se non esiste altro che Dio, non esiste nessun diritto. E in più, come dicevamo, il paese è entrato in guerra, o meglio, un altro paese ha invaso l'Iran. È stato l'Iraq a invadere l'Iran. Questa è una guerra di cui si è scritto abbastanza, anche perché l'Occidente a fasi alterne ha fornito armi e supporto prima a Saddam Hussein e poi alla Repubblica Islamica. Un po' come tirava il vento, perché nessuno di noi aveva capito bene chi sostenere. E la guerra spinge ancora di più la brutalità del regime. Il regime si trova a dover sopravvivere a ogni costo, perché è chiaro che se Saddam entra a Teheran con le forze armate irachene, l'Iran è finito, non esisterà più un paese chiamato Iran. Il paese chiamato Iran verrà arabizzato, verrà reso molto simile al progetto di Iraq che ha in mente Saddam, che vuole espandere, e questo agli iraniani non va assolutamente bene. È possibile che senza la guerra gli iraniani avrebbero capito
avrebbero fatto un'altra rivoluzione, tanto sono esperti, è quello che fanno da almeno un secolo. Ma la guerra li compatta, la guerra gli offre una prospettiva ancora più terribile, forse, degli Ayatollah. La prospettiva di non parlare più persiano, ma di dover parlare arabo, di avere arabi al governo della nazione, arabi Baath tra l'altro, e di diventare il playground di un altro dittatore che aveva pure lui un curriculum di tutto il rispetto quanto a violazione dei diritti umani. Gli Ayatollah capiscono l'antifona e per sopravvivere, per rimanere in sella, liberano dalle carceri tutti quelli che sono utili. Piloti di aviazione che erano lì dall'inizio della rivoluzione, soldati, generali, tutti quelli che possono servire a qualcosa nello sforzo bellico. E in effetti lo sforzo bellico funziona perché l'aviazione che lo Shah aveva pagato a carissimo prezzo dall'Occidente fa la differenza. La guerra si conclude nell'88 senza di fatto vincitori e vinti. Saddam non ha conquistato niente, l'Iran non ha conquistato niente, ma continua ancora oggi a esistere come entità nazionale. E nel frattempo però una generazione per parte non c'è più. È impossibile parlare con un iraniano che oggi abbia 60-70 anni e non sentire da lui almeno una storia di un parente o di un amico morto in quella guerra. È possibile purtroppo sentire da lui storie che hanno a che fare con le ondate umane, cioè queste ondate inviate dagli Ayatollah a caricare le trincee irachene senza armi, a morire per permettere di prendere un po' di tempo. Questo è lo spirito con cui il paese arriva al 1988. E Khomeini nel 1988 si rende conto di una cosa, che le condanne che aveva comminato a molti dei membri del Partito Comunista stanno per scadere. Questi ora usciranno dal carcere e il paese è a pezzi. Il paese è a pezzi perché la guerra l'ha distrutto. E in guerra sono morti tanti sostenitori degli Ayatollah. Questi comunisti potrebbero uscire e ricominciare da capo, anche perché adesso tutto il mondo sa che cos'è la Repubblica Islamica. E questo non va bene, non è possibile. Questo è troppo pericoloso per la stabilità del regime. Bisogna fare qualcosa. E allora Khomeini, in segreto, emana una fatwa, che è quello che spero di non beccarmi io alla fine di questo video. È di fatto un verdetto di morte per qualcuno. È un atto emanato da una figura religiosa di spicco che dice che c'è qualcuno che sta offendendo Dio. C'è qualcuno che ha offeso gravemente Dio, con i suoi scritti, con i suoi atti, con le sue parole. E uccidere quella persona, eliminare dalla terra questa persona, è cosa buona. Qualsiasi musulmano ha il diritto e il dovere, ed eventualmente la ricompensa nella prossima vita, se toglie di mezzo questo empio. Ecco, l'Ayatollah Khomeini emana una serie di fatwa. E per chi sono queste sentenze? Queste sentenze sono per quelli che starebbero per uscire di prigione, che hanno fatto la biura, che hanno detto che non erano più comunisti. L'Ayatollah nella sua fatwa dice: se non sono davvero comunisti, allora che vivano. Ma se ci hanno mentito, se hanno detto di non essere più comunisti, di essere bravi musulmani solo per salvarsi la vita, allora che muoiano. E noi dobbiamo capire chi ha mentito e chi ha detto la verità. E per questo l'Ayatollah istituisce quelle che verranno poi conosciute come commissioni della morte. Sono gruppi di 4 individui, generalmente 2 religiosi e 2 pseudo-laici, che devono decidere caso per caso. Questa persona ha detto la verità, è davvero tornato, diciamo, tra i veri credenti, oppure ci ha mentito, voleva salvarsi la pelle. I verdetti sono solo 2 fondamentalmente. Ha detto la verità o ha mentito. Però anch'io vi ho mentito. Perché in realtà il verdetto nel 90% dei casi è uno. E sapete benissimo quale. Queste commissioni ci sono degli uomini spietati, alcuni di questi poi diventeranno delle persone importanti. Uno di questi, per esempio, è Ebrahim Raisi. Ebrahim Raisi, che poi diventerà il presidente del paese, e poi nel 2024 finirà per morire in uno schianto in aeroplano vicino al confine con la Turchia, in circostanze, diciamo, un po' sospette. Queste commissioni sono sempre orientate per la condanna, perché questo è l'ordine che hanno ricevuto. È chiaro che non è un vero processo. Tanti muoiono.
Muore Hossein Jodat, che era un anziano signore, ancora più vecchio di Mariam Firouz. Lui era nato nel 1910. Questo era un fisico teorico che era diventato abbastanza popolare a Parigi, dove era andato a studiare, ed era tornato giusto in tempo per la rivoluzione, perché Keanu Reeves aveva detto: professore, abbiamo bisogno di persone come lei per fare questa rivoluzione, abbiamo bisogno di persone che guidino il paese verso un futuro migliore. Ecco, l'aveva guidato invece dentro una prigione e poi a morire a più di 70 anni impiccato su una gru. Muore una donna di nome Fatemeh Modarresi, che non aveva praticamente neanche un ruolo effettivo nel Partito Comunista, era solo una sostenitrice, era una che lavorava per l'apparato statale. Prima di morire però le spezzano tutte e due le braccia al punto che non poteva più usarle verso la fine. Muore Farzad Dadgar, che nella sua vita aveva fatto di tutto, era il quadro del guerrigliero socialista comunista, praticamente Che Guevara di quella parte del mondo. Era stato in tutte le formazioni di sinistra, era stato nei Mujahideen, era stato poi per tantissimo tempo in clandestinità, andava dove serviva, era un combattente nel vero senso della parola. Prima di morire, prima di impiccarlo, gli fanno passare 33 mesi in isolamento. Anche lui si era fidato del Tudeh, si era fidato di quello che gli era stato detto, cioè che rientrare nelle file di un partito ufficiale, smettere di fare il guerrigliero e cominciare a fare il politico, era la strada giusta per la rivoluzione. Non era stata la strada giusta. E tanti altri adesso penzolano dalle gru oppure semplicemente vengono fucilati perché non c'è tempo di andare per il sottile. E così si conclude la storia di quello che doveva essere semplicemente un piccolo incidente di transizione. L'Ayatollah doveva essere gli Ayatollah dovevano semplicemente essere un tramite per rendere più leggero il passaggio da un regime all'altro, dall'imperialismo al socialismo, e invece sono diventati una cosa terza, sono diventati un cancro che ha divorato completamente ogni forza laica che avrebbe potuto essere rilevante in Iran e che ancora oggi lo governa e che ancora oggi non si riesce in nessun modo a sradicare, né con interventi dall'interno né con interventi dall'esterno, perché è incredibilmente resiliente. Questo video non è quello giusto per spiegare perché è così resiliente, io forse non ho neanche le competenze per farlo, ma è tutto il contrario di quello che pensavano a Mosca. A Mosca non avevano capito niente di come sarebbero andate le cose, non avevano capito quanto la religione può essere una forza di propulsione in sé, senza bisogno di altro. E la cosa interessante, e così entriamo nell'ultima parte del video, che forse paradossalmente è quella che vi interesserà di più, non lo abbiamo capito neanche noi. Non possiamo, noi occidentali, svicolare da questo discorso dicendo, beh sì, tutto sommato, cosa avevano capito i sovietici? Se avessero capito qualcosa, i sovietici non avrebbero perso la guerra fredda. Ecco, forse anche noi stiamo perdendo la nostra guerra fredda. Sempre più spesso in Occidente, quando dico Occidente intendo soprattutto in Europa, soprattutto nell'Europa occidentale, si assiste a un fenomeno abbastanza bizzarro, cioè quella che sembra una strana unione tra progressisti estremamente interessati a temi sociali e alle libertà individuali, progressisti moderni, quelli che non focalizzano tanto la loro attività politica su questioni economiche, ma soprattutto sulle questioni delle libertà individuali, quindi libertà di esprimere la propria sessualità, libertà di ottenere, di essere chiamati come si vuole. Mi sto riferendo ai pronomi, chiaramente. Libertà di adottare da parte di coppie di omosessuali, oppure anche di comprare oppure farsi donare bambini da donne che sono d'accordo a portare avanti una gravidanza per conto di altri. Oppure ancora di aumentare il numero di ore, oppure implementare il numero di ore dedicate all'educazione sessuale in senso moderno. Cioè spiegare fin da piccolissimi ai bambini come dovrebbe funzionare la sessualità umana dal punto di vista relazionale, non dal punto di vista biologistico. E poi ancora garantire alle donne il massimo dell'accesso, addirittura canali privilegiati a tutti i lavori e alle posizioni di potere. D'altronde in Europa siamo governati da donne, intendo dire dal punto di vista della struttura di potere dell'Unione Europea. Ecco, sempre più spesso si vedono commistioni tra questa parte politica e esponenti degli ormai numerosissimi musulmani che vivono in Europa, di cui il 99% sono persone che non sono di origine europea,
ma sono arrivate qui recentemente e sono al massimo alla seconda, terza generazione, ma molto spesso in realtà non sono neanche alla prima generazione, sono persone straniere che in qualche modo hanno ottenuto la cittadinanza, la stanno ottenendo e stanno cominciando a organizzarsi politicamente. Molto spesso si vedono anche strane questioni retoriche, ad esempio da almeno 2, 3, forse di più decenni è prassi comune fare ironie anche piuttosto pungenti sulla religione. Ma quale religione? Sul cristianesimo, su tutti i tipi di cristianesimo. Eppure sembra che quelli che sono molto disposti a fare ironie sul cristianesimo non lo sono altrettanto sull'Islam. E un po' più seriamente è prassi comune per molti politici fare dei discorsi retorici con i quali si vuol dire che la religione è una zavorra che ci si porta dietro, soprattutto in certe manifestazioni particolarmente reazionarie. E dire sostanzialmente che la religione è un ostacolo allo sviluppo umano. Ma quale religione? La religione cristiana. È abbastanza palese a tutti che se la religione cristiana moderna è incompatibile con i valori del progressismo moderno, l'Islam è 10 volte più incompatibile. Cioè, se io voglio vivere in un paese in cui è garantita la libertà a tutti gli orientamenti sessuali, esistono diritti per tutti, sia economici che non economici, soprattutto non economici, soprattutto diritti di fare e dire ciò che si vuole, e a scuola vanno insegnati certi principi, vanno inculcati certi principi, per esempio che alle donne deve essere garantito il massimo della libertà sessuale senza compromessi e senza nessun tipo di biasimo se decidono di condurre una vita molto promiscua. Ecco, tutti questi principi non sono compatibili con l'Islam. Chi vuole seguire questi principi non può dirsi musulmano. E allora perché c'è questa strana convergenza tra forze progressiste e persone che fanno dell'Islam il centro della loro vita, della loro esperienza di vita? E queste cose si vedono ormai a tutti i livelli. Per esempio in Inghilterra è molto pervasivo. In Inghilterra la stragrande maggioranza di musulmani militanti votano e si candidano per il partito laburista, che è un partito che ha delle posizioni da questo punto di vista estremamente progressiste, forse tra le più progressiste del mondo occidentale. E la stessa cosa l'abbiamo vista in Italia, in forma minore, perché noi siamo un po' più arretrati da questo punto di vista, anche perché abbiamo una popolazione islamica molto minore. In Francia si vede tantissimo. E allora torniamo alla domanda di prima. Come conciliamo queste due cose? Come conciliamo il fatto che nello stesso partito, nella stessa area politica, ci sono persone che dicono che esistono, e non lo dico a sproposito, 22 generi, e che chiedono che lo Stato riconosca, e lo Stato lo fa, perché sono loro che di fatto governano il paese, che lo Stato riconosca che esistono 22 generi e che ai bambini dovrebbe essere insegnato prestissimo che le persone non sono possesso di nessuno, che ognuno è individuo libero di fare ciò che vuole e che qualsiasi forma di costrizione e di incasellamento è valutabile come violenza sessuale. Ecco, come si conciliano queste cose con i portatori di una religione che queste cose le trova abomini? La risposta non può che essere la stessa di prima. Ecco perché il passato dà forma al futuro e al presente. Perché c'è un nemico in comune. E stavolta il nemico comune, il grande Satana, non è il grande impero americano, e anche stavolta il grande Satana è l'impero americano. C'è un anti-americanismo che è espresso anche in forme particolarmente violente da una parte della società, che in realtà poi non è anti-americanismo nei termini del vecchio comunismo, perché il vecchio comunismo dell'Unione Sovietica diceva che l'America, gli Stati Uniti sono una creatura, un ente abominevole per via dell'imperialismo in senso stretto, ma soprattutto per il funzionamento economico. Siccome adesso tutti sono capitalisti e tutti vogliono arricchirsi e vivere bene e lavorare meno che possono e non c'è più nessuna mentalità operaia, non c'è niente del genere, cos'è rimasto? Cos'è che adesso è il fulcro, il campo di battaglia? Questi diritti, i diritti, la possibilità di affermare se stessi sempre e comunque senza mai sentirsi parte di una collettività. Ecco, l'impero americano questo lo osteggia. L'impero americano è molto conservatore nelle parti che governano. L'impero americano è più religioso in senso cristiano dell'Europa. Soprattutto l'impero americano impone con la forza, quando può,
i suoi diritti, quelli che sente come i suoi diritti, e continua a combattere. Combattere è diventata una parola brutta, anche quando combattere significa lottare per la propria sopravvivenza. E ci sono in Europa grandi masse di persone che detestano questi principi, che li vedono come un laccio per la propria libertà, che trovano abominevole l'idea di muovere guerra, di far valere con la forza i propri diritti, molto più di quanto si sarebbe detto negli anni 70. Ma alla fine la battaglia è sempre la stessa. Quelli che odiano il grande Satana americano, la libertà, l'individualismo, la forza utilizzata quando serve come strumento di liberazione, come strumento di imposizione della propria volontà, e vorrebbero invece un ordine mondiale basato più dicono loro, sulla cooperazione, sul rispetto dei diritti. Questa parola diritti continua a tornare. E c'è anche il piccolo Satana. Un tempo eravamo noi dell'Unione Europea che seguivamo specularmente quello che facevano gli Stati Uniti, e ancora oggi lo facciamo in qualche modo. Ma il piccolo Satana adesso è Israele, questo paese malvagio nella narrazione, che non fa altro che uccidere indiscriminatamente. E chi uccide? Uccide i martiri della libertà. Martiri della libertà sono tutti musulmani, tra l'altro. E soprattutto in quest'ottica anti-americana e anti-israeliana si sta creando questa ampia alleanza. Questa alleanza tra socialisti, chiamarli socialisti in affronto ai socialisti, no, progressisti, estremi progressisti e musulmani. Ed entrambi vi diranno cose simili. Vi diranno che Israele è i musulmani, soprattutto se sono vicini a certi ambiti dell'Islam, vi diranno che Israele è un cancro da estirpare nel mondo, da nuclearizzare, da piallare, e che gli americani sono dei maiali che vivono in questo presunto spirito edonistico, che non hanno rispetto per la tradizione, che non vogliono altro che arraffare tutto. E la stessa cosa, in altri termini, ve la diranno i progressisti europei. C'è però una grande differenza, che poi è la stessa differenza che ha portato alla distruzione del Tudè. La differenza è questa, che i progressisti europei al momento sono di più, ma non fanno figli. I musulmani ne fanno una quantità enorme. C'è un'altra differenza. I progressisti europei parlano, ma poi non avrebbero mai il coraggio di impugnare le armi, perché la loro stessa ideologia, il loro stesso modo di vivere trova disgustosa l'idea di andare a combattere per fare valere la propria posizione. I progressisti europei prendono delle barche, sperano di essere uccisi o di essere gravemente feriti o di essere imprigionati e torturati da Israele per far vedere al mondo quanto Israele è malvagio, quanto i loro nemici sono malvagi. Questa è un'azione al 100% cristiana, anche se non lo capiscono. I musulmani sono prontissimi a fare la guerra se serve, a morire fisicamente. Hamas non ha mai, o meglio, ce l'ha per ovvi motivi, ma non ha mai veramente difficoltà a trovare nuovi miliziani. Un gruppo è forte e un gruppo è debole. Eppure, come nel caso del Tudè, il gruppo debole qui in Europa, qui in Occidente, si crede forte. Il gruppo forte tratta questi alleati di convenienza, questi alleati in questa battaglia del bene e del male, un po' come dei bambini piccoli. Li tutela, non scherza sulla loro religione, come fa con la nostra invece. Non discute la loro religione. Non si chiede: ma possiamo davvero essere alleati con gente che fa le manifestazioni e tiene le donne in un recinto dietro? Ma possiamo essere alleati con gente che obbliga la moglie a non uscire di casa, quando esce a stare coperta fino agli occhi? Noi che diciamo che la donna è del tutto uguale all'uomo, è del tutto poi sovrapponibile all'uomo. Anzi, noi che diciamo che donna e uomo sono due categorie ormai del passato. Che cos'è donna e uomo? Cos'è donna incinta? Come dicono a Bologna, persona gestante, non esiste donna incinta. Come facciamo noi a essere alleati con gente che sistematicamente, quando vuole capire che cosa fare nella vita, non va dal professore, dal sindaco, da ste figure, va dall'imam e chiede all'imam: ma cosa devo fare? Come facciamo a essere alleati con gente di questo tipo? Non sarà poi che a un certo punto, una volta che grande Satana verrà abbattuto,
questi qua faranno i conti pure con noi e si vedrà come dobbiamo organizzare lo Stato, perché lo Stato non può essere organizzato in tutti e due i modi allo stesso tempo. Non possiamo fare la Repubblica Islamica Socialista, dobbiamo decidere. È stata provata la Repubblica Islamica Socialista, non funziona, finisce sempre in un massacro. E in Iran e in altri posti nel massacro finiscono sempre sotto i progressisti, i socialisti e quelli che non hanno Dio. Però questo i progressisti europei contemporanei non lo vedono, perché sono accecati dalla stessa idea maledetta che avevano i sovietici. Questa è una transizione. Queste povere persone vengono da territori sottosviluppati, non hanno scolarizzazione, sono dei poveri ignoranti, e piano piano cominceranno sì a credere al loro Dio, a fare quello che vogliono, perché la libertà è sacra, non si tocca, ma diventeranno come noi cristiani. Sarà un Dio di facciata, cioè sarà Dio delle cose buone, come fa il Papa per i cattolici adesso. Di credere in Dio, a credere nel Dio dell'Islam, diventerà dire sì, bisogna non fare la guerra, bisogna amare il prossimo, bisogna essere buoni, non evadere le tasse, accogliere il nostro prossimo. Questo dicono, cioè si immaginano un passaggio tale e quale a quello che ha avuto il cristianesimo. E non capiscono che non succederà mai. Non succederà mai. Prima che succeda questo, verranno cancellati loro dalla faccia della terra, imprigionati, costretti a fare abiura, col pigiamino arancione. Questo succederà. Non succederà mai che se non gli viene imposto queste masse di persone diventino le loro pecore. Perché poi questo vogliono. Vogliono le loro pecore per poter arrivare comodamente al potere sfruttandone i numeri. E non capiscono che invece saranno loro a diventare le pecore di qualcun altro, saranno loro a diventare gli utili idioti di qualcun altro, che li userà come leve per entrare al potere. Non ci vorranno 10 anni, ce ne vorranno 20, 25 forse, ma alla fine il semplice peso della demografia farà la differenza. E ancora, queste persone fino all'ultimo momento, i nostri progressisti, per esempio i progressisti italiani, fino all'ultimo momento, fino al momento di salire al simbolico, ma forse neanche tanto simbolico, patibolo, diranno: ma sì, tranquilli, è una transizione, è una fase. Se gli diamo abbastanza soldi e se gli facciamo vedere la bontà del nostro modo di vivere, lo capiranno da soli che il loro modo è tutto sbagliato. Perché alla fine questi, che cosa sono? Dei fenomeni da baraccone, con la barba, con paludati. Questi sono quelli che arrivano da noi per raccogliere i nostri pomodori, per badare ai nostri vecchi e poi per pagarci le pensioni quando sarà il momento. E volete che questi qui non finiscano per amare il nostro modo di vivere, che è così impeccabile e giusto? Ringrazio enormemente quelli che sono arrivati alla fine di questo video, che mi rendo conto sarà molto lungo, molto complesso e ha oscillato tra luoghi e tempi diversi e nomi non dei più semplici, tra l'altro. E colgo anche l'occasione per ringraziare tutte le persone della mia vita, che non sono poche, che vengono da questo posto di mondo che ho descritto nel mio video e che non di rado hanno fatto nel loro piccolo il possibile per provare per l'ennesima volta a renderlo un posto migliore. Non sempre, quasi mai con i risultati attesi, ma con un coraggio immenso che io stesso non credo di possedere. Fino al prossimo video, come sempre, in questo segno noi vinciamo.